ZAMMINAMMINAM Eh eh, waka waka Vuoi portare una vetta alla coca? Che ho voi? Gallina africana Moraccia, pensa che culo che si è fatta Eh eh, waka waka Vai da un coda, da l'acqua Brutto caffone Guarda qua, il quarto anteriore La rusticiana Il lombo Sei un macellaio burino, maleducato e ignorante Il minimo che posso fare per farmi perdonare da lei Offrirle te lo champagne, vado al bar Sorpresa Sei pazzo? Che ci fai qui? Non sei contenta di vedermi? Sì, ma potevi avvisarmi E che sorpresa era? Non è possibile C'è tuo fratello Mia fratella che dà Giorgio, cari Guarda, guarda, guarda Caruccio, ci sta pulito il vetro, guarda Ma che fa questo? Che deve fa, che deve fa, che deve fa Prima ci ha pulito il vetro Guardi, non ci serve niente E non ci abbiamo spicci Grazie Noi mi chiedevo Che cosa ci fa una bella ragazza come lei Tutta sola in Sudafrica Sono solo Ah, zoologa E voi cosa ci fate in Africa? Caccia Caccia Ma non è che adesso per dare la caccia alla gnocca Finisce che la caccia, caccia Sì e va, senti questo Ora, mentre lei la cerca la farfalla Non si spara tutto quello e si move Adesso tu Adesso tu Vai dietro l'ippopopo Mi segui? Ma come niente Ma a me vi fa schifo sta cosa Ma come devi dire? Allora con te non c'è dialogo, fratello mio Eh, sono cose naturali Allora con te non c'è dialogo, fratello mio Grazie a tutti.